Ciao a tutti, video dimostrativo del Big Muff americano, non assolutamente modificato. Vediamo in che modo possiamo adattare o comunque cambiare la pasta sonora di questo Big Muff senza effettuare modifiche all'interno del pedale stesso. Sono attaccato su un Fender Blues Deluxe volume 2, controllo toni alti, medi, bassi a ore 6, quindi stiamo parlando di un controllo messo in flat, un pizzico di riverbero. Questo è il mio canale clean. La chitarra è una Fender Blackie di Eric Clapton, eccola qua, ve la faccio vedere, e il magnete è questo al ponte. Andiamo a vedere il Big Muff nudo e crudo dentro l'amplificatore con un delay di 480 millisecondi per un brano che dovreste conoscere. Ok, Big Muff settato ore 1 per quanto riguarda il volume, toni a ore 3, sustain al massimo, e in questo caso attiveremo soltanto lui e il TC-Nova Delay con un ritardo di 480 millisecondi. Ok, stessa base, stesso pezzo. Adesso aggiungiamo un po' di toni medi al Big Muff, quindi oltre ad accendere il Big Muff accenderò il Compnova. Compnova settato a ore 12 tranne il volume del level, che verrà messo leggermente più alto per rispecchiare la tonalità base del il volume base dell'amplificatore. Andiamo a sentire soltanto il Compnova, chitarra normale. Compnova attivo. Bene, a questo punto mettiamo la base Big Muff e TC-Nova Delay. Il rumore di fondo è normale per un mouse. Quindi possiamo sentire che il Big Muff senza, con acquista un po' più di medi. Ok, per dare quel qualcosina in più al Big Muff
Lasciamo acceso il pedale Comp Nova e attiveremo il Color Sound Overdrive o Power Boost, che praticamente è settato come esaltatore di alte, infatti senza la chitarra suona. Quindi abbiamo dato un tono leggermente un po' più chiaro. Il Big Muff con il compressore perde quella frizzantezza, diciamo, che potrebbe dare fastidio. Infatti se andiamo a sentire il Big Muff, ok, se noi attiviamo anche il Color Sound Overdrive avremo un ulteriore suono. Quindi Big Muff, compressore, overdriver. Ok, vediamo cosa ne esce fuori con la base attivata. Quindi 480 Corsa, compressore, Big Muff. Big Muff, abbiamo detto che sostenne al massimo. Il compressore regala quel sustain ulteriore che serve anche ad avere un playing un po' più semplice, un po' più facile, per recuperare i toni persi, comunque dare un po' più di mediosità. Il compressore è una buona cosa, diciamo, leva quel rumore di sega del fuzz, e aggiungiamo il Color Sound Power Boost che fa recuperare appunto quelle frequenze alte, ma addolcite dal compressore. Quindi abbiamo che il Big Muff viene reso più medioso tramite il compressore, perde sicuramente un po' di alte che vengono recuperate dal Color Sound, che in qualche modo le rende più dolci e meno aspre.